Questo sito è stato custodito prima da mio nonno, mio padre, i miei zii che hanno vissuto qua e io sono degli ultimi che lo sta controllando, non ho retribuito e per lo più anche preso a pesci in faccia, come si suol dire, ecco, perché fanno gioco forza, vogliono togliere le capre che deturpano e puzzano e danno un'immagine negativa, però se togli le capre non ti danno da lavorare e non so cosa devo fare. Mi toccherà a rivolgermi a qualche legale perché così non si può più andare avanti, ecco. È una vergogna. Il comune di Gonesa alla mia famiglia ci ha preso per i fondelli più di 40 anni, più di 40 anni. E ancora sto tribolando, sto tribolando, ecco. Mi prendono per i fondelli da una settimana all'altra, questo e quest'altro, e siamo sempre a punto di partenza, ecco. Io avrei voluto che la sovrintendenza ai beni culturali di Cagliari si era presa cura del sito e l'avrebbe recintato come Dio comanda, non con una ringhiera così di carpenteria metallica, e messo un custode per tutelare almeno il posto da atti vandalici, capito? Perché in totale stato di abbandono. Se tu vieni per Ferragosto qua è come la festa di Santa Greca Decimomannu. Tutti arrivano qua, entrano e scavalcano, giocano a nascondino all'interno del sito. È una vergogna. Tutto funziona bene fin quando non scappa il morto. Poi dopo allora mettono tutto, ecco. Come si fa sempre in Italia. Capito? Noi diciamo in sardo, non crei su santo che non vi su spanto. Ha capito? E così siamo. A 43 anni ancora facendo lo zingaro e il profugo. Anzi, un profugo è trattato meglio, c'ha tutto, c'ha. E noi che siamo figli della Sardegna, siamo così, abbandonati all'ironia della sorte, siamo, capito? Quello che esce, esce, capito? Fra poco dobbiamo vivere di bracconaggio perché non ce la facciamo più, non ce la facciamo più. Tu mi devi dire che io a 43 anni mi devono togliere anche quelle 4 bestie. Che cosa devo fare? Nell'industria non c'è posto, è tutto chiuso. Queste terre ce li ho che me le ha lasciate mio nonno e babbo, però quasi quasi non puoi neanche coltivarle perché non puoi scendere in profondità perché dicono che è archeologico e quindi ci sono tanti vincoli, però poi alla fine o mi porti via l'aria o se no mi dai da lavorare. Di due almeno una cosa devono fare. È una vergogna, è una vergogna. Dicevano che questa era una capanna, una camera consigliare, dicevano, visto che ci sono anche le sedie attorno. E qua che si metteva il capotribù, non so chi fosse. Hai capito? Molte pietre qua sono state anche prese col tempo. Qua quando io ero bambino c'era anche un arco, cioè era a questa altezza e c'era anche la, come si dice in italiano, la suglia, un lastrone piatto che faceva da volta per l'entrata della capanna, eppure quella è stata portata via da qualche scavatore in fase di lavori, tanto per cambiare. Era una capanna nuragica che poi in seguito è stata anche usata per ricovero di animali, di pecore o capre, quando ancora il sito era in fase di scoperta, ecco. Poi questa non mi ricordo in che anno è che la sovrintendenza ai beni culturali di Cagliari ce l'ha espropriato a mio padre e ha recintato tutto il perimetro che sono circa 7 ettari e mezzo, tutto il villaggio, compreso anche la torre principale, capito? Dopodiché noi abbiamo continuato a rimanere qua con gli animali, però facevano sempre dei cantieri stagionali, comunali e stagionali così, e toglievano le sterpaglie. No. Mio nonno aveva le capre, pure nonno, e ce le aveva all'interno del sito, abitava qua. Le case sono state rimodernate da come erano in origine. La stanza del centro, a metà dello stabile c'era un soppalco e quello lì è stato distrutto e fatto tutto a un piano.
più c'era il forno del pane ultra centennale e quei delinquenti l'hanno demolito che non apparteneva all'Asturia. Se demolisci il forno devi demolire anche le case, penso, ecco. E niente, poi hanno fatto cantieri, mi ripeto, e le case sono state usate come una sorta di deposito di attrezzi. Abbiamo noi, dopo che c'è stato l'esproprio, abitato altri 10 anni, mio padre, e continuavamo sempre ad avere gli animali all'interno, maiali, capre, galline, e babbo viveva di quello, ecco. Adesso mio babbo è anziano, non ce la fa più e mi ha passato le poche bestie a me, che sono l'unico figlio che c'è qua in Sardegna. Però ho problemi sempre con il comune perché vogliono mandarle via, non mi danno da lavorare, mi hanno assunto in una cooperativa per 1 anno e mezzo, lavoravo giorno e notte e mi assicuravano 2 ore al giorno, poi mi hanno mandato via come un cane e adesso devo anche portare via le capre perché disturbano e puzzano. Purtroppo io non so cosa fare, non c'ho altra fonte di sostentamento e mi aggancio solamente a queste bestioline che mi danno un po' di ossigeno. Vivere non vivo, però mi danno un po' di ossigeno per non andare a chiedere l'assistenza al comune d'appartenenza, che se non sei o drogato o alcolizzato non ti danno niente, devi essere un tossicodipendente. Al posto di premiare chi lavora onestamente viene calpestato dalle istituzioni, ecco. Adesso mi hanno promesso che facevano qualche cosa, ma è già passato un altro anno e non lo so cosa devo fare adesso. Questa strada l'hanno fatta in Lenzu i miei antenati e la caserma chiede a me il casco nella mia strada interpoderale. Questa è una strada interpoderale. E i carabinieri di Gonese a me avantieri mi hanno chiesto il casco appresso delle mie capre. È una vergogna vera e propria, con tutti i problemi che ci sono di gente che spaccia droga e cocaina, si accaniscono con un povero come sono io, che non c'ho niente, non c'ho niente. Là l'unica cosa che c'ho e mi stimano e non mi tradiscono, quelle bestioline, quel paio di capre, quel paio di pecore, ecco. Una vergogna, una vergogna. Con lì, casco, da persona in casa mia. Però non ho abbaiato perché come metto la ruota sull'asfalto non ho soldi per assicurare il Vespino, non ho assicurazione, non ho niente, mi è toccato starmi zitto perché se no poi come metto la gomma sull'asfalto prende e mi richiude al carcere di Utah, capito? Non ho soldi per l'avvocato, io non ho niente, purtroppo, hai capito? Al posto di premiarmi vengo calpestato, capito? Io le terre ce le ho tutte attorno del sito e come tale gli ho detto io quando piove dove me le ricovero queste bestie e non me l'hanno concesso più giù, che ci volevano dei permessi speciali della forestale, poi siccome che mi serviva e l'ho fatta lì abusivamente perché d'inverno devo mungere il latte per i capretini quando piove, dove si riparano, e l'ho fatta lì, però io lo capisco che quella lì è una baracopoli, una favela che deturpa quella, però purtroppo se a me mi danno un posto di lavoro come Dio comanda, non come ero prima, che mi hanno preso per il culo, mi davano 600 euro e facevo giorno e notte per 1 anno e mezzo, assicurato 2 ore per il giorno e per la notte, capite? E poi mi hanno andato via come un cane e poi mi hanno detto anche di togliere la casetta delle capre, quindi io sono pronto a togliere la casetta che è bruttissima, lo capisco, potrei togliere anche le capre, però mi dai quello che mi devi dare, se vuoi, scendiamo a patti, giustamente, capito? Cosa devi fare? Purtroppo io le terre ce le ho tutte attorno del perimetro, tutte queste che vedi, anche dove c'è quel cumulo di pietre lì giù, e quel cumulo di pietre è un cumulo di pietre che sono le pietre dello svuotamento
della torre del nuraghe. Quelle pietre lì le hanno ammassate lì temporaneamente per una ricostruzione successiva che poi non è mai avvenuta. E tra l'altro, dulcis in fundo, di quelle pietre le prendevano a camioncini e partivano per fare muretti a secco, per abbellire le piazze e per fare qualche B&B. Ha capito? Ho detto il giorno che viene la stampa vi faccio unire. Gliel'ho detto. Poi tanti piegavo su culo a nonno, a babbo e anche a me, ma ti piegavo su culo. Siccome sanno che sono impulsivo, non c'è casino, vengono i vigili, i barracelli, mi rabboniscono, capito? Tanto devono fare casino. E poi dovrò fare questo cazzo di buonti. Vieni qua che vedi questa questa baracca. Cioè, qua c'è la miniera di Ferruccio, ci sono dei capannoni enormi, officine abbandonate. Siamo vicino. Se mi avrebbero dato un capannone di questa ex miniera abbandonata, le ricavoravo lì, le capre, e disfavo anche tutto questo mucchio di lamiere, e gomma e via discorrendo. Io lo capisco che è bruttissima, però purtroppo d'inverno, poverine, per non bagnare, se non mi prendo la denuncia dal WWF della protezione animali, che ho le capre in condizioni pietose, capito? Prima le capre, ricovero, poi facciano quello che vogliono. Do priorità prima a loro. Poi un'altra trappola pronta per l'esca, guarda. Sarebbe la trappola per i tupi, guarda. Disgraziatamente uno torna indietro, ci mette un piede, rimane cervellato in terra come l'uomo ragno, là. Guarda qua, lo stesso, questa tavola è marcia completamente, guarda. Là. Non è possibile, non è possibile. Non è possibile. Quest'altra cavità, lo stesso è totale. Si spacca la tavola e muore come un cane, guarda. Questo è pur diara lui. Non ti pensi che via integra, eh? Uno come noi può fare nulla. Diciamo che a noi è più il disagio che ci ha portato questo sito che altro. Se mi dava da lavorare, almeno, il discorso che da lavorare non te lo dà, o non voglio dartelo. Quest'altra cavità, lo stesso, è totalmente aperta a cielo aperto, ecco. Non so se sia meglio lasciarla aperta che la vedi o mettergli una tavola come quella che poi si è marcita ed è pericolosissima, ecco. È una vergogna. Lì lo stesso, un altro vuoto, lo stesso. Purtroppo 1, 2, 3, 4, 5 ce ne sono di questi buchi. 5 buchi ci sono qua. Lei per curiosità venga quando c'è qualche manifestazione o primo maggio o per il Ferragosto, veda e vede la processione di gente che c'è qua, anche 40 persone, 50 che entrano così. Fanno quello che vogliono e mi ripeto, quando passa chi di competenza, al posto di dirgli cosa, chi li ha autorizzati, passo io con il vespino con le capre, lenzo il casco. È più importante il casco della mia vespetta che mi serve per le mie strade interpoderali o un sito che è patria di cani e porci? Non lo so io, non lo so. Io sono un terrorista, capito? Per il comune di Gonnesa, capito? Vengo tallonato giorno e notte, capito? E dove devono controllare non controllano, capito? Capito? Venga lì per Ferragosto, venga dalla mattina, si siede lì e poi vede qua, capito? Sembriamo noi ex proprietari che dobbiamo chiedere il permesso per andare a prendere le mie capre e portarle al pascolo o portarle all'acqua. Io devo chiedere il permesso. Essendo nato qua, è nostro questo sito da 3 generazioni, capito? Queste case qua, dietro a lì, sulle vecchie carte della Sardegna, le riportano case Linzu, queste case qua. Prima mi sembra, devo chiedere a mio padre, prima le chiamavano case Asquer, come gli Asquer erano i primi abitanti di Gonnesa e anche queste avevano il nome degli Asquer, poi gli hanno riportate case Lenzu che hanno preso il nome di mio bisnonno che ci abitava qua, capito? E mi ripeto, il posto da quando ero bambino a oggi è peggiorato, al posto di migliore, non è cambiato niente.
non è cambiato, ci hanno buttato fuori per valorizzarlo, invece l'hanno peggiorato. L'hanno peggiorato. E siamo tutti sulla stessa barca, morendo dalla fame, capito? E però ci facciamo la forca l'uno con l'altro, tra paesani e tra parenti, ecco. Perché siamo molto ignoranti, capito? Ma molto. Purtroppo è così. Anche quel terreno, oltre questo dove ho le caprette, è mio, quello lì, e l'altro me l'hanno lasciati degli zii di Carbonia, hanno visto la mia situazione finanziaria e me lo danno per pascolare. Purtroppo non posso dargli soldi, a Natale gli do un caprettino perché non posso dargli altro, non mi piace abusarmene prepotenza. Degli zii mi vengono incontro perché loro hanno altro da lavorare, sono lontano e allora lo controllo e lo pulisco io, capito? Però gli pago il disturbo, ecco, in forma simbolica gli do un pezzettino, un caprettino all'anno per questo pezzo, ecco. Però così non puoi più andare avanti, capito? Poi non riesco ad aumentarle, che non posso fare una stalla come si deve. No, non c'è l'acqua qua, non c'ho la corrente, non c'è l'acqua. Se c'era l'acqua, addirittura noi abbiamo qua la miniera di Firucci e l'acqua la pompano al mare, e un sito così importante non c'ha l'acqua. Quando la linea d'aria da qui a Pozzo 1, Pozzo 2 della Carbolsulcis di Serucci, quanto siamo? 800 metri. Bastava un semplice tubo di polietilene per caduta dal serbatoio pensile, quel serbatoio bianco, e ti arrivava l'acqua sia qua per il sito e anche uno stacco se me lo davano per alimentare le capretine, giustamente, che l'acqua è necessaria pure per loro, ecco. Vedi pure quella gente che sta salendo. Giustamente, io mica mi metto a mandarli via, non c'ho titolo, io non, quando ero pagato lo facevo ad allontanare, adesso non sono pagato e non posso mandarli via, a meno che per coscienza uno sta facendo il vandalo e sfasciando vetri, allora faccio una telefonata a chi di competenza con la speranza che arrivino, che non arrivino sempre 10 minuti dopo, quando sono già andati via i ladri, capito? E poi mi devo mettere io in prima linea, capito? E loro, pagati per quello, se ne lavano le mani, capito? Purtroppo è così. Un altro fatto che non di certo trae vantaggio il sito è anche il fatto che qua dietro a 800 metri al confine tra il nuraghe e la miniera c'è una discarica di scorie tossiche della Portovesme SRL e che l'hanno già colmata, già da un 5-6 anni, è piena di scorie della Portovesme ed è un pugno in faccia sia per il mare che confina con il mare e sia con il nuraghe che è dal confine del perimetro delle capanne è a 100 metri questa discarica qua, e quindi anche quella lì è sempre una bomba pronta ad esplodere, ecco. Il giorno che magari succede qualche alluvione o qualche assestamento della terra, queste scorie qua, i teli sono di plastica, col tempo si cuociono, si staccano le saldature e va a finire tutto al mare, e poi inquina anche qua la terra perché è vicinissima, capito? Sempre grazie all'amministrazione del comune d'appartenenza, ecco. E quindi poi non lo so se adesso poi col tempo succederà magari fra 50 anni, 70 anni e nessuno paga. E alla generazione che arriva dopo di noi cosa li lasciamo? Li lasciamo discariche, e il posto bruciato e tutto deturpato dal vandalismo. Ecco, questa è la realtà. Ma la cosa più brutta che c'è qua, senza ombra di dubbio, è questo cumulo di pietre qua. Quello lì è bruttissimo. E poi sono convinto, io non lo sono, però come distanza è visibile anche questo parco eolico. Non penso che sia di vantaggio per il sito, perché se lei fa una ripresa o delle foto dall'alto
e poi ti vedi nello sfondo, al posto di vederti il mare, ti vedi questi eliche enormi. Mi sembra che non è che sia di vantaggio. Da una parte è bello perché, come si dice, è un'energia alternativa pulita che non ti inquina come la centrale ad olio combustibile o a carbone, però le avrei messe io magari lontane anche dal sito, perché qua c'è questo sito di Serucci, poi ce n'è un altro Ghillota lì, Isbangiusu, c'è il nuraghe qua de Sadurriteda, qua dietro. Purtroppo forse c'erano degli interessi privati, hanno forzato e li hanno messi lì, perché sennò potevano metterle anche qua dietro la miniera, che rimanevano leggermente più nascoste queste paleoliche, ecco. Però purtroppo dopo gli errori di tutti i professori, vero? È venuto un signore con una buona minigonna, cappellone, canottiera così più alto di me, di te, enorme, un sacerdote bravissimo, è entrato a scavare, scusa, forse abbiamo trovato la persona adatta, gentilissimo, si è affiancato, mi ha bombardato a domande, dimmi tutto quello che sai, questo chi l'ha messo, quest'altro cemento qua e là, ed era uno, lui dice di no, ma era un carabiniere del gruppo archeologico di Sassari, dopo 15 giorni tutto sotto sequestro, sì. Cappellone era questo tipo, era un carabiniere. Ma no, tu mi devi dire com'era, chi ha messo questo cemento, qua c'era un fosso perché l'hanno tappato, perché si riempiva d'acqua, queste pietre che gli ha prese qua e là. Hai capito? Mamma mia, povera Italia e poveri noi. Non è che mi dicono che io faccio saltare le capre dentro per mangiare. Guarda, adesso le capre, come io mi avvicino, come se ne vanno, da dove passano. Guarda, adesso io le mando via, guarda da dove vanno via. Che dicono che Teseo prende le capre e le porta all'interno, guarda. Sì, sì. Alcune passano da mezzo delle stecche, quelle grandi fanno il giro dall'altra parte. Là. Questa è incastrata, là. E poi dicono che io prendo e le faccio saltare dentro il fitto per mangiare le spine o per muovere le pietre, ecco. Sì, sicuramente le capre quando saltano qualche pietrolina la spostano, però cosa devo fare? Lo sanno già loro cosa devono fare, mi danno una fonte di sostentamento dignitosa, non più come prima a caramelle, part-time, cooperative come i funghi, capito? Quando c'è l'acqua e il sole funziona la cooperativa, quando ti manca o l'acqua o il sole come il fungo è finita la cooperativa. Adesso basta di prendere per il culo, basta. Troppi anni ci hanno preso per i fondilli. Adesso occhio per occhio, dente per dente, capito? Adesso diciamo la verità, capito? Prima volevano tappare la bocca, adesso la bocca è a cuscinetto sciolto e continua a essere sciolto. Hai capito? Vedi, questa capra sta bellando che è già ora di portarla al pascolo. Sta chiamando, vedi? Perché di solito le porto via sempre verso le 6, le porto all'acqua e adesso lei ha notato che è già in ritardo perché non sono sceme, sono molto furbe.